Mio caro fraccio, forse sapevi che io ero un tuo zio, ma tu non hai saputo mai la storia, la mia vera storia. Bilbo Baggins, cerco qualcuno con cui condividere un'avventura. Non posso prendere e andarmene su due piedi, sono un Baggins. Aspetta, di casa Baggins. Bilbo, permettimi di presentarti. Kili, Kili, Oin, Gloin, Duali, Bali, Bifuri, Bofuri, Bofuri, Dori, Nori, Pori, è il capo della nostra compagnia, Porin, scudo di quercia. Lontano su, nebbiosi monti gelati, in antri oscuri e desolate. Ruggente, roccianti vini sulle rette. Non posso sapere che cosa sta facendo con i gay. Ma vaffanculo, sono a soccargliere col coglione. Avrai qualche storia da raccontare quando torni. Dometti che tornerò di cosfondato? No, perché se tornerai non sarei più lo stesso. Mi chiamo Mario Monti. Monti? Cos'è un Monti? Deciato. Deciato. Cos'è un Monti? Cos'è un Monti? Cos'è un Monti?